Big Big Bubble Mastichiamo, mastichiamo, mastichiamo Big Big Bubble E facciamo, e facciamo, e facciamo Big Big Boom Il pallone il più grande lo fa questo pubblegum Si, si vince un viaggio tra i leoni con il re dei gran palloni Occhio all'incarto vincente Big Big Bubble 20 viaggi safari in Kenya e 10.000 leoni morbidoni Big Big Bubble